Grazie a tutti. Il centro è vuoto. Tu dovresti arrivare come anni e anni anche all'università, oltre l'università. La testa ti manca, ti bocciano sicuramente, quindi devi ripetere, ripetere. Testa, come fiamma, fiamma. Te lo mando per un giorno o due, sei mesi. Vergogna. Anche il telefono. Vuoi andarci tu a rispondere perché sicuramente è per te e se per me è stata una catastrofe. Vediamo un po'. Pronto? Sono fiamma. Fiamma! Pronto? Pronto? Ascar! Ma hai staccato la spina un'altra volta! Pensa a te il cane! Ti vengo a meno. Ma... ma neanche il telecomando va! Azzurro, sono la Francesca. Chi? La sua vicina di casa. Dio mio! I ladri! Ma va là azzurro, ma che labri, è il cane! Cosa ha fatto? Gli ha rubato i polli? Ma no, ma no, mi lascia finire, adesso gli conto. Stamattina io portavo tre uova, uscherei. Perché il migalino mangia un saldo al maio. Mi scusi? Dava tre uova al giorno? Al mio cane! A Oscar! Certo, come tutte le mattine, però questa mattina non le ha mangiate. Per me il cane sta poco bene. Venga ben su a vederlo. Mio Dio! Mio Dio, mio Dio! Oddio, Dio, Dio, Dio! Oscar, mi muore Oscar! Non è neanche il mio cane! Mamma mia! Povero! E a fiamma che cosa ci dico? Quando lo viene imparare a fiamma? No, no, speriamo bene di no, speriamo bene che non sia niente di grave. E' morto! Pappa mia, mamma mia, sei uova al giorno, Oscar, mi muore, mi muore! E' già morto! Oscar, tieni gli ultimi! O li hai già tirati tutti? E' morto! Povero! Ma, ma c'hai dei... Ma cosa c'hai qua? Ma c'hai le uova che non ti vanno né su né giù! Ci sono rimasti quelli uova che t'affoghi! Ma il povero, ma sei uova al giorno, ma chi lo sapeva? Ma chi lo sapeva che te ne davano tre anche la mattina e chiamiamo subito il veterinario? Subito, subito! Povero me! Dottore! Dottore, stia lì, arriviamo! Stia lì, che arriviamo, arriviamo! Mi cambio, mi cambio Davide e poi arriviamo! Stia lì! Stia lì, stia lì, stia lì! Vieni, vieni, poverino! Oh, mamma mia, povero! Fa vedere! Ehi, malato, malato! Dottore! Dottore, po... Sono azzurro col cane, malato! Aspetta che ci vediamo! Siamo qua, dottore!